Lo giorno se n'andava e l'aere bruno toglieva gli animali che sono in terra dalle fatiche loro. E io, sol, uno, mi apparecchiava a sostener la guerra, sì del cammino e sì della pietate che ritrarrà la mente che non erra. O muse, o alto ingegno, ormaiutate, o mente che scrivesti ciò che io vidi, qui si parrà la tua nobilità te. Io cominciai, poeta che mi guidi, guarda la mia virtù se l'è possente, prima che all'alto passo tu mi fidi. Tu dici che di Silvio il parente, corruttibile ancora, ad immortale, secolo andò e fu sensibilmente. Però, se l'avversario d'ognemale cortese i fu, pensando l'alto effetto che uscir dovea di lui e il chi e il quale non pare indegno ad uomo d'intelletto, che fu dell'alma Roma e di suo impero nell'Empireo Ciel per padre eletto, la quale il quale, a voler dirlo vero, fu stabilita per loco santo, usiede il successor del maggior Piero. Per quest'andata, onde gli dai tu vanto, intese cose che furono cagione di sua vittoria e del papale ammanto. Andòvi poi l'obas d'elezione, per recarne conforto quella fede che è principio alla via di salvazione. Ma io, perché venirvi, o chi il concede? Io non Enea, io non Paolo sono. Me, degno a ciò, né io né altri il crede. Perché, se del venire io mi abbandono, temo che l'avvenuta non sia folle. Se, Savio, intendi me chi non ragiono. E qual è quei che disvuò ciò che volle? E per novi pensier cangia proposta, sì che dal cominciar tutto si tolle, tal mi feci io in quell'oscura costa, perché pensando, consumai la impresa, che fu nel cominciar cotanto tosta. Se ho ben la parola tua intesa, rispose del magnanimo quell'ombra. L'anima tua è da viltà de' offesa, da qual molte fiate l'omo ingombra, sì che d'onrata impresa lo rivolve, come falso veder bestia quant'ombra. Da questa tema a ciò che tu ti solve, dirotti per chi io venni e quel che io intesi nel primo punto che di te mi dolve. Io era tra color che son sospesi e donna mi chiamò beata e bella tal che di comandare io l'hai chiesi. Luceva gli occhi suoi più che la stella e cominciò mi a dir suave e piana con angelica voce in sua pavella o anima cortese mantuana di cui la fama ancor nel mondo dura e durerà quanto il mondo lontana. L'amico mio è non dell'avventura né la diserta piaggia. È impedito sì nel cammin che voltè per paura e temo che non sia già sì smarrito che io mi sia tardi al soccorso levata per quel che ho di lui nel cielo udito or muovi e con la tua parola ornata e con ciò camestieri al suo campare l'aiutasi che ne sia consolata. I son Beatrice che ti faccio andare regno del loco ove tornardis io amor mi mosse che mi fa parlare quando sarò dinanzi al signor mio di te mi loderò sovente a lui facette allora e poi comincia io oh donna di virtù sola per cui l'umana spezzi e cede ogni contento di quel cel camminor li cerchi sui tanto ma grada il tuo comandamento che l'ubidir se già fosse me tardi più non te vuò capirmi il tuo talento ma dimmi la cagion che non ti guardi dello scendere qua giuso in questo centro dell'ampio loco dove tornare tu ardi da che tu vuoi saver cotanto addentro dirò ti brevemente mi rispose per chi non temo di venire qua entro temer si dè di sole quelle cose che hanno potenza di fare altrui male dell'altre no che non son paurose i son fatta da dio sua mercè tale che la vostra miseria non mi tange né fiamma destro incendio non massale donna è gentil nel ciel che si compiange di questo impedimento ovio ti mando sì che duro giudicio la su frange questa chiese lucia in suo dimando e disse or ha bisogno il tuo fedele di te e io a te la raccomando lucia nemica di ciascun crudele si mosse e venne all'oco dov'era che mi sedea con l'antica rachele disse beatrice l'oda di dio vera che non soccorri quei che tamò tanto uscì per te della volgare schiera non odi tu la pietà del suo pianto non vedi tu la morte che il combatte sulla fiumana dove il mar non avvanto al mondo non fur mai persone ratti a far lor pro o a fuggirlor danno com'io dopo cotai parole fatte venni quaggiù del mio beato scanno fidandomi del tuo parlare onesto con ora te e quei cudito l'anno poscia che mi ebbe ragionato questo gli occhi lucenti lagrimando volse perché mi fece del venire più presto e venni a te così come la volse dinanzi a quella fiera ti levai che del bel monte il corto andarti tolse dunque che è perché perché restai perché tanta aviltà nel cuore allette perché ardire e franchezza non hai poscia che tai tre donne benedette curan di te nella corte del cielo e il mio parlar tanto ben ti promette quali fioretti dal notturno gelo chinati e chiusi poi che il sol in bianca si drizzano tutti aperti in loro stelo palmi fecio di mia virtute stanca e tanto buon ardire al cor mi corse che cominciai come persona franca o pietosa colai che mi soccorse e te cortese come disti tosto alle vere parole che ti porse tu mai con desiderio il cor disposto sia al venire con le parole tue che son tornato nel primo proposto or va con sol volere d'ambe due tu duca tu signore tu maestro così gli dissi e poi che mosso fue intrai per lo cammino alto e silvestro per me si va nella città dolente per me si va nell' eterno dolore per me si va tra la perduta gente giustizia mosse il mio alto fattore fece mi la divina podestate la somma sapienza e il primo amore dinanzi a me non fu or cose create se non eterne e io eterno duro lasciate ogni speranza voi che entrate queste parole di colore scuro vi dio scritte al sommo d'una porta perché io maestro il senso lor m'è duro ed degli a me come persona corta qui si conviene lasciare ogni sospetto ogni viltà conviene che qui sia morta noi siamo venuti al loco o ovito detto che tu vedrai le genti dolorose che hanno perduto il ben dell'intelletto e poi che la sua mano alla mia puose con lieto volto onde io mi confortai mi mise dentro alle segrete cose qui i sospiri pianti ed alti guai risonavano per l'aere senza stelle per chi io al cominciarne lacrimai diverse lingue orribili favelle parole di dolore accenti d'ira voci alte e fioche e suon di manconelle facevano un tumulto il quals aggira sempre in quell'aura senza tempo tinta come l'arena quando turbo spira e iuccavea per urla testa cinta dissi maestro che è quel chiodo e che gente che par nel duol si vinta ed elli a me questo misero modo tegnon l'anime triste di coloro che visser senza infamia e senza lodo mischiate sono a quel cattivo coro degli angeli che non furono ribelli né fur fedeli a dio ma per sé fuoro cacciano i ciel per non essere men belli nello profondo inferno li riceve qualcuna gloria e lei avrebbe erdelli ed io maestro che è tanto greve allor che lamentarli fassi forte rispose dicerotti molto breve questi non hanno speranza di morte e la loro cieca vita è tanto bassa che invidiosi sono d'ogni altra sorte fama di loro il mondo esser non lasse misericordia e giustizia li sdegna non ragioniamo di loro ma guarda e passa e io che riguardai vedi un'insegna che girando correa tanto ratta che d'ogni pose mi parea indegna e dietro le venia si lunga tratta di gente che non avrei creduto che morte tanta n'avesse disfatta posce che io avebi alcun riconosciuto vidi e conobbi l'ombra di colui che fece per viltà del gran rifiuto incontanente intesi e certo fui che questa era la setta di cattivi a dio spiacenti e a nemici sui questi sciaurati che mai non pur vivi erano ignudi e stimolati molto da mosconi e da vespe che erano ivi e le rigavan loro di sangue il volto che mischiato di lacrime a loro piedi da fastidiosi vermi era ricolto e poi carri guardare oltre mi diedi vidi genti alla riva d'un gran fiume perché io dissi maestro or mi concedi chi sappia quali sono e qual costume le fa di trapassar parersi pronte come i discerno per lo fiocolume ed elli a me le cose ti fiar conte quando noi fermerem li nostri passi sulla trista riviera da cheronte allora con gli occhi vergognosi e bassi temendo non il mio dirli fosse grave infino al fiume del parlar mi trassi ed ecco verso noi venir per nave un vecchio bianco per antico pelo gridando guai a voi anime brave non isperate mai veder lo cielo e vegno per menarvi all'altra riva dalle tenebre eterne in caldo e in gelo e tu che sagosti anima viva partiti da cotesti che sono morti ma poi che vide che io non mi partiva disse per per altra via per altri porti verrai a piaggia non qui per passare più lieve legno convien che ti porti e il duca lui carone non ti crucciare volsi così colà dove si puote ciò che si vuole e più non dimandare qui ci fu orquete della nose gote al nocchier della livida palude che intorno agli occhi avea di fiamme erote ma quell'anime che era l'asse e nude cangiar colore e dibattero i denti ratto che intesero le parole crude bestemmiavano dio e loro parenti l'umana spezia e loco e il tempo e il seme di loro semenza e di loro nascimenti poi si ritrassero tutte quante insieme forte piangendo alla riva malvagia che attende ciascun uomo che Dio non teme caron dimonio con occhi di bragia loro accennando tutte le raccoglie batte col remo qualunque sadagia come d'autunno si levano le foglie l'una appresso dell'altra finché il ramo vede la terra tutte le sue spoglie similemente il malseme d'adamo gittansi di quel lito ad una ad una per cenni come augell per suo richiamo così sembanno su per l'onda bruna e avanti che sian di là discese anche di qua nuova schiera sa una figlio mio disse il maestro cortese quelli che muoiono nell'ira di dio tutti convegnon qui d'ogni paese e pronti sono a trapassarlo rio che la divina giustizia li sprona sì che la tema si volve in disio qui qui non passa mai anima buona e però se caron di te si lagna ben puoi sapere o mai che il suo dir suona finito finito questo la buia campagna tremosi forte che dello spavento la mente di sudore ancor mi bagna la terra lacrimosa diede vento che balenò una luce vermiglia la quale mi vinse ciascun sentimento e catti come l'uomo qui sono piglia l'uomo l'uomo